E' proprio del vero Dio non soltanto essere dappertutto, ma anche vedere tutto e tutto udire, senza essere localizzato, altrimenti lo spazio contenente sarebbe maggiore di Lui. Dio non è circoscritto dal luogo alcuno, ma è lì stesso, è il luogo, ovvero che contiene, di tutte le cose. Teofilo di Antiochia. Dio contiene tutte le cose mentre invece Lui non è contenuto da nessuna cosa, è in tutte le cose con la Sua bontà e con la Sua potenza, però è al di fuori e al di sopra, in tutte le cose con la Sua natura. Atanasio di Alessandria. Dio penetra tutte le cose senza però essere penetrato da nulla, dappertutto e presente tutto intero, in cielo, in terra, nel più profondo del mare. Ambrogio da Milano. Dio è in tutte le cose con la Sua potenza perché tutte sono soggette alla Sua potestà. Vi è con la Sua presenza perché tutto è svelato e come nudo davanti ai Suoi occhi. Vi è con la Sua essenza perché è presente a tutte le cose quale causa universale dell'essere. E ancora, l'espressione che sei nei cieli, nel Padre nostro, allude anche al particolare potere di colui che ci esaudisce. In tal senso la parola cieli indica i cieli materiali, non quasi volessimo affermare che Dio vi sia contenuto, essendo scritto di Lui che i cieli e i cieli dei cieli non possono contenerti. Prima re, 8 verso 27. Ma per significare che Dio è perspicace nello sguardo perché vede dall'alto, come dice il salmista, Egli si volge alla preghiera del misero e non disprezza la sua supplica. Si è affacciato dall'alto del suo santuario, dal cielo ha guardato la terra. Salmo 102, versi 18 a 20. È sublime nel potere perché ha stabilito nel cielo il suo trono e il suo regno abbraccia l'universo. Salmo 103, verso 19. È stabile nella sua eternità perché di lui dice ancora al salmista, i tuoi anni durano per ogni generazione, i tuoi anni non hanno fine. Salmo 102, versi 25 e 28. È di Cristo si dice che il suo trono durerà come i giorni del cielo. Salmo 89, verso 30. Tommaso d'Aquino Salmo 103, verso 30. Tommaso d'Aquino Salmo 102, verso 30. Tommaso d'Aquino Salmo 101, verso 20. Tommaso d'Aquino